Cari amici e cari amiche, buonasera a tutti. Stiamo passeggiando sulla piazza Redentore, questa è la chiesa del Redentore e questa qua è la piazzetta e qui c'è Gohan, il vostro caro amico Gohan. Oggi pomeriggio abbiamo fatto una lunga passeggiata, sono quasi le 7 di sera, ora Gohan tra poco farà la sua cena e poi presso le 21 di stasera usciremo di nuovo per fare la passeggiata e perché Gohan possa fare i suoi sogni come sempre. Ecco qua, stiamo camminando, stiamo passeggiando per la piazzetta, questa qua è via San Giovanni Bosco, sempre al quartiere Libertò e qui c'è il nostro caro amico Gohan, il bello del quartiere. Vediamo Gohan, vediamo comunque da queste parti come vedete ci sono molti che i loro cani fanno il bisogno e ahimè non li raccolpono. Ma noi comunque abbiamo la bottiglietta dell'acqua per la pipì e le bustine per la cacca. questi qua sono i nostri bidoni, ecco qua. questa è la campana del bello e questo è Gohan. Io spero che il video vi sta piacendo anche perché vi voglio far vedere i polanti, vi voglio far conoscere dove noi abitiamo. Ecco qua, Gohan sta faccia in drappiti e ci mettiamo dell'acqua. Questa è una bottiglia che abbiamo fabbricato noi, abbiamo fatto il buco allo tappo e ci abbiamo messo là. Questa è Gohan, questa qua è via Francesco Monsignor Nitti, sempre a Quartier Libertà. E qui c'è sempre Gohan, il nostro caro amico. Questo è il proseguimento, è una strada senza uscita naturalmente e questo è il porco, questo piccolo porco dove veniamo quasi spesso. Ecco qua, in questo porco Gohan ha trovato la sua ragazza dove lui si è incontrato per la prima volta e si sono baciati per la prima volta. Comunque poi, non essendo uguale di razza, non è stato opportuno farla copiare. Comunque non vuol dire che non si amano, anche quando si vedono. Ora devo chiudere perché abbiamo quasi finito la nostra passeggiata e tra poco ci ritiriamo a casa. Buonasera a tutti, dal vostro caro amico Gohan, iscrivetevi, mettete un like se vi piace il video e condividete. Ciao ciao, dal vostro caro amico Gohan, introna. Grazie.